Benvenuti, buongiorno a tutti. Io sono Fabio Petti, vice responsabile di Gruppo Investment Strategy. Sono qui con Marco Valli, nostro Chief Economist, e Alessandro Caviglia, nostro Chief Investment Officer per l'Italia. Abbiamo appena concluso il nostro Group Investment Committee, dove abbiamo potuto discutere e rianalizzare gli importanti cambiamenti che stanno attraversando l'economia globale, in particolare il ruolo degli Stati Uniti, visibile sia nei livelli che abbiamo ultimamente tracciato sul decennale e sul trentennale Treasury americano, sia nel ruolo stesso del dollaro nell'economia globale, il tutto all'interno delle discussioni riguardanti i dazi che gli Stati Uniti stanno avendo con le diverse economie globali, in particolare con l'Europa, discussione che dovrebbe andarsi, a definire da qui all'8 di luglio, quindi nel prossimo mese sostanzialmente. Marco, inizierei proprio dagli Stati Uniti e ti chiederei: dacci un po' i punti di riferimento sul tuo scenario centrale per quanto riguarda la crescita americana per il 2025 e quali sono le mosse che ti aspetti la Federal Reserve ponga in essere da qui ai prossimi 6-12 mesi. Sì, allora sul fronte della crescita chiaramente c'è nato un rallentamento. Okay? Passiamo da numeri ben sopra il 2% per l'anno scorso a quest'anno 1,5% circa, quindi una chiara decelerazione ma no recessione, quindi questa rimane una call molto importante. Ritengo che il dato del primo trimestre dell'anno, quindi con un PIL leggermente negativo, sovrastimi la portata di questa decelerazione perché c'è stato un aumento molto forte delle importazioni in previsione insomma, dell'implementazione dei dazi, dell'arrivo dei dazi, quindi gli importatori americani hanno accelerato sul fronte delle importazioni, hanno ricostituito livelli molto alti di scorte di magazzino, però questo è un fattore temporaneo che inevitabilmente poi verrà meno. Contestualmente, sempre nel primo trimestre dell'anno, ha tenuto bene la domanda domestica, consumi e soprattutto gli investimenti hanno fatto bene. Nel corso dei prossimi trimestri io mi aspetto una normalizzazione del canale estero, quindi questo dovrebbe supportare la crescita del prodotto interno lordo, ma contestualmente una decelerazione di consumi e investimenti mano a mano che l'incertezza frenerà la componente investimenti e l'aumento dell'inflazione metterà un freno oppure ridurrà in qualche modo il potere d'acquisto dei consumatori. Sul tema mercato del lavoro è importante dire che noi ci aspettiamo ovviamente in questo contesto di incertezza e di rallentamento una fase di indebolimento, ma non riteniamo che ci sia un avvitamento al ribasso. Questo è importante perché avrà implicazioni poi anche relative alla politica monetaria. Sul fronte inflazionistico è solo una questione di tempo prima che i dazi si scarichino sui numeri di CPI. Per adesso le imprese non hanno ancora trasferito questo aumento dei prezzi delle importazioni dovuto ai dazi sul consumatore finale, ma nel corso dei prossimi mesi, nella seconda metà di quest'anno, quasi sicuramente questo fenomeno lo vedremo e questo spingerà al rialzo soprattutto la componente dei beni legata all'inflazione. Pensiamo che l'inflazione si assesterà quindi sopra il 3% sia quest'anno in mediana che nel corso del 2026. Si tratta di un contesto che ovviamente è sfidante per la politica monetaria perché da un lato il deterioramento della crescita e del mercato del lavoro, dall'altro un'accelerazione dei prezzi al consumo ben sopra i livelli di target, quindi la Fed in questo momento si trova in una situazione difficile. Noi riteniamo che se è vero che non ci sarà una recessione e se il mercato del lavoro tiene come noi riteniamo, a questo punto la Federal Reserve avrà meno spazio per tagli dei tassi rispetto a quanto attualmente è scontato dal mercato. Noi prevediamo un solo taglio dei tassi nel corso di quest'anno e un altro nel corso del 2026. Il mercato ne sconta almeno il doppio. Chiuderei con un breve accenno sulla politica fiscale, perché da poco la Camera ha sostanzialmente approvato il pacchetto fiscale di Trump che non fa nulla per riportare il deficit pubblico sotto controllo. Anzi, secondo le nostre stime, il deficit è destinato a salire ulteriormente, sia quest'anno che l'anno prossimo, su livelli che non sono sostenibili. E quindi questa è ovviamente una nota di cautela che avrà implicazioni anche importanti per quanto riguarda la nostra asset allocation. Assolutamente, di questo parleremo in un minuto con Alessandro, secondo me è un tema molto importante per i nostri clienti. Prima di andare da Alessandro, ti volevo chiedere lo stesso tipo di flash anche per quanto riguarda l'Eurozona, cosa ti aspetti come crescita e di conseguenza quali misure pensi che la BCE porrà in essere
nelle prossime settimane? Sì, la crescita dell'Eurozona sarà debole. Quest'anno, soprattutto quest'anno, leggermente appena sotto l'1% in media annua, perché se è vero che nei primi mesi dell'anno abbiamo avuto un forte impulso alle esportazioni verso gli Stati Uniti, questo ovviamente è un fenomeno temporaneo, mano a mano che l'effetto dei dazi poi prenderà piede, il rallentamento sarà secondo me inevitabile. Ciò detto, abbiamo comunque dei fattori di supporto, che dovrebbe essere una tenuta dei consumi privati, perché il reddito disponibile delle famiglie continua a migliorare, i tagli dei tassi della BCE continueranno e ci sarà anche un'accelerazione dell'impulso ciclico derivante dal piano Next Generation EU. Quindi sul fronte della crescita debole ma non recessione, quindi in questo siamo simili agli Stati Uniti in termini di direzione. Lo stimolo fiscale, soprattutto in Germania, avrà un effetto a cominciare solo dall'anno prossimo, quindi nel corso dei prossimi trimestri, soprattutto nella seconda metà dell'anno, dove vedremo il grosso dell'impulso dei dazi, lì ci sarà poco da fare per la politica fiscale per supportare il ciclo europeo. Sarà più una questione del 2026. Sul fronte dell'inflazione in Europa abbiamo già raggiunto sostanzialmente il target della Banca Centrale Europea e prevedo che l'inflazione si assesti intorno al 2% per i prossimi trimestri, perché comunque la guerra commerciale per noi europei, almeno nel breve e medio termine, è disinflazionistica perché ha portato minor crescita, un apprezzamento dell'euro rispetto al dollaro, minori costi energetici e potenzialmente un maggior afflusso di merci in arrivo dalla Cina che non vanno più negli Stati Uniti, trovano nuovi mercati di sbocco e quindi arrivano in Europa. Cosa vuol dire questo per la Banca Centrale Europea? Ci sarà un taglio quasi sicuramente dei tassi al 2% nel corso di questa settimana e prevedo che si possa scendere all'1,75 entro la fine dell'estate. Perfetto, chiarissimo, grazie Marco. Alessandro, se dovessi dire quindi in sintesi, Marco ci racconta un'economia americana non in recessione, ma con una crescita moderata, intorno all'1,5%, ma una crescita, e una Federal Reserve che dovrebbe tagliare leggermente i tassi. Un'Europa invece crescita ancora modesta, intorno allo 0,9-1%, con una BCE che potrebbe tagliare ulteriormente i tassi da qui ai prossimi 12 mesi. Punto di attenzione, la traiettoria del deficit americano e abbiamo già visto le ripercussioni sul decennale e sul trentennale del Treasury. Come rispondiamo in termini di asset allocation nei portafogli dei nostri clienti a queste sfide? Sì, diciamo che dallo scenario macro che ha tracciato Marco noi riceviamo delle conferme per certi aspetti e dobbiamo introdurre anche delle note di cautela per altri. Le conferme arrivano su quella strategia obbligazionaria che noi chiamiamo strategia di carry in euro di qualità. Quindi la BCE taglia, l'inflazione rientra velocemente, quindi noi continuiamo a costruire portafogli obbligazionari intorno a quel cuore di titoli di Stato in euro, di obbligazioni emesse da società, quindi corporate investment grade. Questo ci ha dato soprattutto supporto al portafoglio, limitando molto il drawdown nella correzione dei mercati azionari di aprile, ci sta dando un contributo positivo da inizio anno. Questo è, diciamo, il grosso della nostra allocazione obbligazionaria che confermiamo. Come parte satellite abbiamo anche posizioni su debito dei paesi emergenti in hard currency, quindi o in dollari o in euro. Laddove sono espresse queste obbligazioni in dollari noi suggeriamo la totale copertura del rischio di cambio, perché immaginiamo che il rischio di deprezzamento del dollaro sia di molto superiore al costo della copertura. Come accennavi tu, quali sono i cambiamenti che dobbiamo tenere in considerazione? Oggi le posizioni sui titoli di Stato americani e sul dollaro, come dicevo prima, vanno valutate con grande attenzione. Abbiamo già compreso che a causa dell'incertezza degli effetti di lungo periodo delle nuove politiche dell'amministrazione Trump avremo un quadro di inflazione negli Stati Uniti più alto, avremo un deficit persistente e quindi maggiore offerta di titoli pubblici e poi dobbiamo considerare anche le politiche di investimento dei fondi sovrani globali e delle banche centrali asiatiche che, rispondendo a delle logiche di deglobalizzazione che sono state accelerate e innescate e velocizzate ovviamente dalla guerra dei dazi, sempre di più cercano di diversificare al di fuori degli asset statunitensi le loro riserve. Questo ci porta a essere appunto cauti sicuramente nei confronti dei titoli di Stato americani. Ovviamente deglobalizzazione implica anche un certo grado di dedollarizzazione. Nel mese di aprile noi abbiamo avuto correzione dei mercati azionari, rendimenti dei titoli di Stato americani che si muovono verso l'alto,
due elementi che storicamente sono sempre stati a favore di un dollaro forte. È accaduto l'opposto. Noi abbiamo avuto un ulteriore indebolimento del dollaro. Che cosa significa questo? Che questi trend di diversificazione al di fuori di asset statunitensi, complice anche oggettivamente un tema di credibilità da parte di queste nuove politiche dell'amministrazione, minano la forza del dollaro. Ecco perché noi diciamo cautela e sui titoli di Stato americani e sulle posizioni in dollari. Perfetto. Direi che poi è importante sottolineare questo più che un tema tattico, è proprio un tema strutturale che andremo a vedere di là nei mesi. Marco, Alessandro ha citato la deglobalizzazione, in particolare come trigger event chiaramente la guerra dei dazi che l'amministrazione Trump sta portando sulle diverse geografie. Nel tuo scenario centrale qual è il landing point che ti aspetti nel lungo periodo sui livelli di dazi? Ritengo che sia plausibile ipotizzare che rimarrà uno zoccolo duro del 10% un po' su tutti i partner commerciali, nel caso della Cina probabilmente si andrà ben oltre. Questo ritengo che sia, diciamo, la struttura a cui tende anche l'amministrazione Trump, proprio perché comunque loro vogliono salvaguardare una base di dazi che permette di generare entrate fiscali per poter in qualche modo portare il deficit un po' più sotto controllo, e poi ovviamente tutta la storia del rimpatrio di attività manifatturiera legata a questa potenziale, dal mio punto di vista opinabile, maggior competitività, insomma, della produzione domestica negli Stati Uniti a seguito dell'imposizione dei dazi. Per quanto riguarda la tempistica, soprattutto le negoziazioni dell'Europa, ovviamente è difficile dirlo. Le negoziazioni tra Stati Uniti e Europa potrebbero essere più difficili che non con altri partner commerciali. Questo potrebbe darsi che, magari sappiamo l'esito nei primi giorni di luglio, ma potrebbe esserci anche un ulteriore, diciamo così, ritardo nella tempistica. Questo non farebbe altro che aumentare l'incertezza a livello, soprattutto, ripeto, di esportatori europei. Ovviamente questo non è un fattore positivo per la crescita economica. Alessandro, a questo punto, questo livello di incertezza inevitabilmente ci chiama ad avere molta attenzione nella selection, sia settoriale che sui singoli nomi. Qual è l'approccio che stiamo seguendo nei portafogli dei clienti? Sì, intanto osserviamo che nonostante questo livello di incertezza c'è stato un recupero generalizzato dei mercati azionari che si sono riportati sui livelli precedenti alle correzioni di marzo, aprile. Quasi tutto il terreno perso è stato recuperato. E questo perché? Perché appunto, come diceva Marco, stiamo rallentando ma non andiamo in recessione, quindi gli analisti hanno rivisto al ribasso, pur mantenendo numeri positivi, la crescita degli utili del 2025, ma vedono una riaccelerazione nel 26 e nel 27, quindi oggi noi non abbiamo grandi posizioni in termini direzionali sulle aree geografiche, ma manteniamo sempre un approccio di costruzione globale, quindi nei nostri portafogli azionari gli Stati Uniti rappresentano il 60% dell'investimento e poi lo complementiamo con posizioni su Europa e su paesi emergenti. Ovviamente cerchiamo di avere posizioni molto attive sulla selection dei titoli, dei settori. Sulla parte titoli ovviamente cerchiamo di guardare la qualità, la profittabilità, la sostenibilità dei business nel medio periodo, e in Europa ad esempio una forte preferenza la manteniamo sul settore dei finanziari. Mai come oggi le banche mostrano bilanci solidi e forti posizioni di capitale che permettono loro di gestire la complessità del momento, ma anche gli industriali in Europa beneficiano dell'espansione fiscale tedesca. Negli Stati Uniti, dal nostro punto di vista, la tecnologia rimane il tema di investimento di lungo periodo. Ovviamente siamo consci del problema della concentrazione, delle mega cap, e come rispondiamo? Rispondiamo costruendo portafoglio nel portafoglio, quindi tecnologia sì, ma con grande base di diversificazione. E poi la complementiamo con temi più difensivi, come settore utilities, anche qui il settore industriali, perché comunque sono settori collegati alla rivoluzione tecnologica, alla rivoluzione energetica e anche al parziale processo di rilocalizzazione che vedremo a favore degli Stati Uniti. In ogni caso, e ci ricolleghiamo al tema del dollaro, anche quando compriamo azioni americane, una piccola parte oggi tendiamo a coprirla dal rischio di cambio, perché immaginiamo che i fattori che insistono oggi sulla tematica di debolezza del dollaro, la credibilità, i deficit, il rischio di maggiore inflazione nella seconda metà dell'anno, purtroppo non saranno elementi che svaniranno nei prossimi trimestri.
Perfetto, grazie mille Alessandro, grazie Marco, il tempo a nostra disposizione è terminato, io rinnovo l'invito per la prossima puntata. A presto, ciao!